Caldo assassino, raffica di malori e un morto. L'ondata di afa arriva dall'Africa, invade il Veneto. È l'anticiclone Ade, come il dio degli inferi, e trascina le temperature a picchi di 35 gradi. A Mira, un sessantenne è stato stroncato probabilmente dal caldo. Era appena tornato a casa quando è crollato a terra. Decine di chiamate ai SUEM di tutto il nord-est. A Treviso diversi anziani tra i 60 e i 70 anni sono stati accompagnati in ospedale per accertamenti dopo essersi accasciati a terra. Le ambulanze sono intervenute sia nelle città venete che nei campi dove il solleone ha colpito anche gli agricoltori. Persino le api impazziscono. 100 chiamate al giorno ai vigili del fuoco di Verona che intervengono a supporto degli apicoltori. Il passaggio dal freddo al caldo ha risvegliato gli sciami che adesso improvvisamente in poco tempo stanno cercando di procacciarsi il cibo. Anche nel Vicentino e nel Trevigiano i pompieri hanno bonificato grondaie, finestre e cestini delle bici in cui gli insetti stavano creando alveari. Problemi diversi a Venezia, con la laguna ricoperta da un prato di alghe in fiore attorno al Ponte della Libertà che unisce la città alla terraferma. Siamo di fronte alla prima vera ondata di calore in Veneto e questo è dovuto a un promontorio anticiclonico di origine africana associato ad aria molto calda che porterà a temperature intorno ai 35-36 gradi, localmente anche maggiori. Lo sbalzo di temperatura è anomalo. Dopo una primavera autunnale, quello di oggi è il primo di 3 giorni torridi. Nelle città venete la gente si difende come può. Sofferenza perché il cambio repentino di temperatura è notevole, però è la stagione anche, no? Quindi bisogna sopportare. Intanto finalmente che è arrivato questo caldo, bisogna bere tanto e cercare di stare all'ombra, usare il condizionatore. Tanta frutta, tanta verdura e cercare di stare anche tranquilli, affrontarlo con un certo spirito. Acqua, frutta e verdura. Ecco l'alimentazione anti-afa. I medici suggeriscono ai cardiopatici, a chi soffre di malattie croniche e agli anziani di restare in casa, al riparo dal sole, soprattutto nelle ore più calde della giornata, mentre la Regione ha elaborato il piano caldo, un sistema di allerta che in caso di allarme porta a un potenziamento del 118 del pronto soccorso, dei medici di famiglia e delle case di riposo. Da venerdì poi il tempo cambierà ancora. È in arrivo aria fredda dalla Francia che taglierà la testa alle temperature massime. In questo folle giugno dall'afa si tornerà ad aprire gli ombrelli con il rischio di temporali violenti, ma forse un po' di fresco, tutto sommato, non farà male. Parliamo di un calo che riporterà i valori nella media stagionale ed è comunque tipico dell'estate, quindi fasi magari di perturbazioni veloci alternate a fasi più stabili con prevalenza di questi anticicloni che si sviluppano sul Mediterraneo.